Buon compleanno Eh, per tutti, sì, per lei, per lei, per lui, come, come, bravo, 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 bravo. Non dici niente? Non dici niente? Grazie. Prego. Auguri. Grazie. Ok. Ok. No. Basta così, no? Ehi, dì ciao a tutti. A chi? A tutti i miei amici che ti hanno fatto gli auguri, tanti ti hanno fatto gli auguri. Grazie, e tu faccio pure tu, tanti saluti da mia figlia, da mia madre. Va bene, ve lo dico, tanti saluti da mia madre. Eh? Ok. Va bene.